E' stato commesso un omicidio il giorno in cui è nato. Fred Biondina parte dall'indizio di una piscina vuota. Niente sembra più vuoto di una piscina vuota. Pensa a Philip Marlowe nel lungo addio. Si ritrova in un vicolo. Da una finestra sente una donna blu che suona un piano. Un'altra ha finito di fare il bagno. Il cancello ripete, muto, no trespassing, non oltrepassare. E' l'unica cosa che sanno fare. Fred Biondina e Philip Marlowe. Rosebud. Orson Welles se la ride. Che cos'è un fiore? Rosebud. E muore. La frase REM non finisce mai. La frase REM non finisce mai. Che cos'è un po' di D frozen. La frase REM non finisce mai.